Non è una notte come le altre, la luce della stella che risplende e risplende nei nostri e poi, come ogni anno, la rappresentazione dei piccoli attori ci rammettano il significato più autentico del Santo Natale e il mistero della nascita di Gesù. Ora i nostri figli ci leggeranno una bellissima poesia. La luce profeta, il testo partito, ci rinchi spesente, la terra e la terra, che è luce assente, speranza a noi, con spesa d'aranziano, che brinca la macchina. Grazie.